Ecco come sono andate le partite degli uomini di Baroni e di Paiadino. Biancocelesti e viola le ultime squadre italiane a scendere in campo in Europa. Dopo il turno di Champions League che ha sorriso alle italiane, grazie soprattutto all'impresa del Milan a Madrid e ai successi prestigiosi dell'Inter e dell'Atalanta, rispettivamente contro Arsenal e Stoccarda, è toccato alle squadre di Europa e Conference League scendere in campo. Così il giovedì del pallone si è aperto con il deludente pareggio in Belgio della Roma. I giallorossi di Ivan Juric non sono andati oltre l'1-1 contro il Royal Union SG a Bruxelles, alle 21.00, invece, spazio alla Lazio di Baroni, impegnata all'Olimpico contro il Porto, che ha fatto tornare il sorriso al calcio italiano, a sbloccare la partita, nel corso del recupero del primo tempo, è stato Alessio Romagnoli, all'ex giocatore del Milan ha poi, risposto, nella ripresa, Eustaquio. La partita sembrava così destinata a terminare in parità, ma oltre il 90esimo, la squadra di Baroni ha trovato il gol della vittoria con il solito Pedro, che manda in paradiso la Lazio. Con questo risultato i biancocelesti rimangono gli unici a punteggio e salgono a quota 12 punti dopo 4 partite giocate e ovviamente al primo posto in solitaria. Lazio-Porto, 50 Romagnoli, L, 66 Eustaquio, P. Apoel Fiorentina, Palladino sconfitto a Nicosia. Al Neo GSP Stadium di Nicosia, la Fiorentina di Raffaele Palladino è scesa in campo per la terza giornata di Conference League. I viola reduci dalle vittorie contro il TNS e il St. Gallen, sono stati sconfitti dai padroni di casa, che avevano chiuso il primo tempo con il doppio vantaggio grazie alle reti di Donis e Abagna. A 16 minuti dalla fine è arrivato, poi, il gol di Icone che ha riaperto la sfida, ma che non è bastato. I toscani, così, tornano a casa con 0 punti. La qualificazione resta chiaramente alla portata della Fiorentina, che adesso è all'ottavo posto, ma che perde terreno da ben 6 squadre, rimaste a punteggio pieno. Apoel Fiorentina 2-1, 37 Donis, 46 Abagna, 74 Icone, F.